una persona razzista, non c'hanno mucchio. Antolesi, buonasera! Fatevi un applauso, fatevi un applauso, fatevi un applauso. Bene, vedo che ringraziando a San Biagio avete mangiato, avete bevuto, avanza Barinchisto. Ci vogliamo fare un applauso a Francesca, a Giovanna, a Rosaria, a che non si dà questo un mancone. Facciamogli un applauso perché se lo meritano. Ma è la prima volta che mi capita di fare spettacolo dopo Cristiano Manciaro, siete ben sistemate, insomma, grazie a Dio, tutto a posto. Carissimi altonesi, chi di voi mi sa dire i mariti che non va a fare a spesa sul mercato di mucchieri? Alzino la mano. Io non c'è andato, posso dire, può essere mai. Ci saranno i mariti che vanno a fare la spesa che mucchieri, no? Ma quel signore ha alzato la mano e basta. Allora lei può stare d'accordo con me perché mi creda, caro signore, chiaro suo papà, così lei mi vede tutta facile. Quando andiamo a fare la spesa al supermercato di nostro mucchieri, qualche cosa dell'altro mondo. Quando arriviamo al supermercato, se ci fate caso, i mucchieri la prima cosa che fanno che cos'è? O posto una mammetta la macchina. E chiamo chiedi come ti dare il volo, mi sa la macchina bene 50 euro su la scala spesa da macchina, no? Magari per cattare 50 anni bacio o tutta la macchina in supermercato, giusto? Mi sembra normale, no? E noi mariti stiamo come a chiedere scantati, che abbiamo detto, un posto c'è già, tu e mettere un posto da perché sono nunca consumato. Poi qual è la parola che vi dice vostra moglie quando si va, prima di andare al supermercato, la prima cosa che lei l'euro può pigliare un carello perché un carello non ha pigliato il nostro marito, non è che si chiama perché non niente, no, perché le nostre mogli quando già sono in un supermercato entrano nel loro mondo, vero o non è vero? Come è vero? Voi avete visto, tu se ne è maradato, quando sti fatti vedere perché non ti tanto buono. E insomma, è giusto. Perciò noi mariti poveri siamo a mano, ci mettiamo l'allamma, perché oggi siamo tutti con l'allamma, perché noi non ci mettiamo non l'allamma, perché tutta mia mamma è molto ginecologica, no? Basta, giustamente, poi qual è la cosa più importante, quando noi pigliamo un carello, non ci serve il capo da male, ci scammo 50 centesimi, un euro, e il carello non sgancia, gli piglia, gli infera, perché giustamente è normale, no? A mucchiere giustamente dice, quando giustamente già sono in supermercato, la prima cosa che vedo, siamo come tanto babbo, mio marito, senza che non mi ragione, giriamo di carella così, che non sappiamo che mucchiere non è che se ne andare, perché già sono da in, sto scontando magari Dio, stanno a bracci. Dopo un mostro sono un altro signore che cammina pure così con un carello. Ma lei non sta andando, sta cercando a mia moglie, e lei pure, là ci siamo tutti baccalari che giriamo che cercavamo i mucchieri. Da lontano senti una voce che dice: Casogno Giacomino, e tanto ci vuole per pigliare un carello, non è che dici che tu che succede, no, e tanto ci vuole. Ma la cosa più eclatante delle nostre donne, la signora non sta battendo un attimo male per me, devo andare a toccare. Sbaglio signora, leggo, ci guardo film, insomma, non c'è una ragazza se nunca siamo consumati. I nostri mucchieri quando ci siamo un torrefatto dell'abbigliamento, non vi dico e non vi conto, non vi dico e non vi conto, donna no, non vi dico, tu fatemi una tuttia, non vi dico e non vi conto. Ci siamo un torrefatto dell'abbigliamento e fino a quando i nostri mucchieri gli aveva puzza messa a cassura, siete a posto. Ma se la mucchiere si ferma non c'è pantalone e giacchi e ti dice caccia la puzza e te ne ma puzza tu sei consumato e rovinato, pensa non esisti più, non è vero? E ne ho come tanto babbo mi si già così battano e io ti giro, prendi un pantalone, no? E si mettono anche chi stiamo via, ti giro scappano un'altra parte, poi sono chi te ne mettono un house e io poi babbo da rete, poi alla fine gira e rigira, dice lo catamonete. Non è vero? Poi non vi dico, non vi parlo, carissimi amici, di sti cellulari. Sti cellulari siamo consumati. A mattina noi succediamo, quando mettiamo il intero manco ci diciamo signore grazie che piscina, cerchiamo cellulari. Non è vero? Facciamo su così c'è, che sta giù messaggio, scappa un messaggio che cosa? Incredibile!
Una mattina mi dovete credere che suonavo un cellulare a mia figlia. Sapete benissimo che quando arrivano i messaggi i ragazzi poi ci mettono qualcosa di speciale come messaggio, no? Mia figlia che poi ci metti? Suona sul cellulare lontano, giustamente. C'è posta per te. C'è posta per te. Io ho il sogno, ma da qui non sapeva se era Maria De Filippo che c'era costruito da lei la volta che stava aspettando o era costruito che faceva la raccomandata. Io mi chiamo su Concettina, cosa c'è papà? Non vedo dove riceve, che messaggio, leggo, mi dice, ma niente papà, dici, lo leggo più tardi, ma se tu non leggi sul cellulare non dire che sto studia figlia, leggi, vedo che non lo sta dicendo, va bene, leggi sul cellulare, il messaggio c'era scritto, sei una bella ragazza, hai una bella carrozzeria, hai due belli ammortizzatori, ci si sente papà, c'è dire che su te con una chiave microfono che ci la chiamano in te. E poi dove sono i ragazzi? Ragazzi che siete troppo vecchi. Ma mi volete dire con tanti posti che ci sono in a casa, stanno a mettere su sto gabinetto mi si fanno un selfie. L'unico specchio da casa è un gabinetto. Tutti i pezzi mettono. O dopo che fai un bello fatto palomino, che chi non vada a credere a quello di questi figlioletti. E che se ne accorgono che da sta facendo la doccia, si fanno un selfie e già avuto a Facebook. Non è vero? A che può succedere? No, sicuramente. È normale, no? Ma ragazzi miei, quante cose ci succedono a Pariapo, ma guardatemi, me ne succede di tutti i colori, non so se succede a Beata, ma a me, credetemi, me ne succede di tutti i colori. È nata a periodo d'estate, parto da casa, mi sistemo, giustamente la moglie su dice, Giacomino stai in anno a spazzatura, perché giustamente a spazzatura è compito nostro, che la moglie era preparata la mattina adesso va bene, non è che c'è la spazzatura, anche se ora c'è l'orario comunque, basta perché spazzatura, no, ma se stiamo mettendo male l'autobus, stava facendo giustamente questo autobus, tu stai e tu sei chi stavo morendo un auto, signora, lei mi sta parlando, signora, chiedo scusa, scusate se mi avvicino, questo signore è suo marito, signora, con lei parla, è suo marito questo signore, la signora mi sta parlando come a dire che tu lei ciancere, signora, ma teniamo che stare insieme, non teniamo il culo sul porta, ma teniamo che stare insieme, facciamogli un applauso, la signora 55 anni si chiama, come si chiama di nome? Francesca? Maria Pia, un applauso a Maria Pia e a suo marito. Tanti auguri. Basta, stavamo dicendo di questa signora che pigliava l'autobus. Basta, eravamo una fermata dall'autobus, ma da credere oggi a tempo di oggi uno ci siamo consumati. C'era una signora con 7 figli, 7 figli, l'autobus chino e i cristiani si battavano. Un sciaolo di discepoli per il destino non ve la so immaginare, no? Basta sta cristianetta, ma da credere. Che andavo sull'autobus volita, non sapeva che tu l'avevi a fare. Buonasera signora. Signora c'è lei? Sì, buonasera. Signora, mi faccia un sorriso. Signora, lei che ha sta bella collana tutta colorata con questo camicino verde, mi faccia un sorriso. La vedo abbastanza seriosa. Sorridiamo signora, che poi se non arrediamo signore che sono un paio seri. Basta la signora, l'autobus con 7 figli. Ora dico io, questi 7 figli sta povera non la via a sistemare. Questi 7 figli. Basta, cominciamo, vediamo un primo. A mamma c'è quanti di gioco dai la signora, io ci dico prima su quanta vedo. La mamma c'è da attaccare a mettere per un guanti di gioco e loro sono quanta vecchia. La mamma c'è da un guanti di cae insieme a 3. La mamma c'è da un guanti di signora insieme a 4. Un guanti di cae insieme a 5. Signora lei si spera, sì signora, insieme a 6. E tu sei più vicino alla mia. Io te vado a mia e io vado a te. Si giocava basta, tu monta stasera. Io te vado a mia e io vado a vita e siamo che si fatti. Quanta una volta sta signora mi dovete crederci una cosa. Dice, senta, dice caro signore, gliela posso chiedere una cortesia? Prego signore, se mi dica. Sa, se lei dice la guerriera mi chiede a me figlio di 17 anni a gioco. Signora, ci posso dire una parola a lei, però se stiamo a fermi, a me che non la chiede a me, io la sta scegliendo lei, io mi sento partito su l'autobus. E chi?
oltre ad Altolia mi ricordavo i bei tempi di una volta, sicuramente voi ad Altolia una volta il mezzo per andare non so, a Molino, già prima volta c'erano i carri, c'erano un scecco, come per dire, un sceccaretto, no? Eppure io vi dico la verità, io ho avuto modo di andare a trovare un sceccaretto. Andare, dopo bene, sapete, io hai un bisogno, un scecco, perché buttare una picchia di gnamo, da campagna. Ci impariamo, poi c'è il problema, c'è disposizione. Però dice, allora stare attento, dice, perché un scecco, quando mi chiacchierata, dice, sta sentire, invece sto quale è un problema, non c'è un problema, non c'è un problema. Basta domani mattina, giustamente, perché su scecco, caro, con la bella lignamo, tutte cose. Allora hanno chiacchierata, un male, non ce la faceva. Ma da scusare, ma questo pure c'è. Non so, dice una ragazza sembrava così. Che ci picchiavo, ma la mamma mia, un zomato su. Picchia e me ne ritornai a casa. E se ora vai, un veterinario e ci dico questa situazione. Quando mi sta arrivando, ci pareva pubblicare, dice, oh mai, non ce l'ha voluto mai, perché ti stai atta, un cane, sapete, ci sono dottore, ci sono questo problema. E hai un bello sceccaretto, che quando arriviamo in chiamata non ce la fa. Ci si possa avere qualcosa in modo tale, questo sceccaretto potremmo aiutare a destra, a sinistra. Ci pariamo che non mi preoccupato, ora ci potrebbe la soluzione. Ci ti dici, due supposti. Due supposti. Quando dice una male, arriva a pizzi montagna, allora fare una cosa semplicissima, ci sa da cura e ci potete dare supposta. E potete che cosa succede? Va bene dottore, pigliai, e me ne ne. Allora domani mattina pigliai, cercare un paio, ti pianiamo tu. Quando arriviamo al punto cruciale, sto scecco non ce la faceva picchiare. Si muove. Piglio da supposta, mi dovete credere, ci metto da supposta. Appena ci ho messo da supposta lì da un schitti che corria come un inferno, che se ne succede un paceo, che siamo buoni andiamo. All'indomani sto eravamo un veterinario e ci ho punto la passata. E quando mi sono puntato io bene, che parliamo con un tetto, che guardavo. Sì dottore, che ci impariamo, qualcosa dell'altro mondo. Se parli tutto la pezza, che ha supposto a una mala fece un inferno, cominciava a correre una cosa pazzesca. E io che vi ho detto, adesso questa c'è una cosa, ora sapete che fa pariamo, dice, la usa supposta, dice, ma può buttare a rete, chi? La devo far mettere io poi mo picchio! Oddio! Bene! Pariamo! Sì, prego, mi chiama, qui lo faccio dentro, no? Oh, no! Gianfranco Villari, la persona che cura l'immagine del sottoscritto, un applauso. No, io ho visto che sei riscaldati, posso offrire qualcosa da bere? Cosa? Qualcosa da bere la vuoi? Perché se vedo un bicchiere d'acqua con piacere, non c'è... Solo acqua! Solo acqua. Solo acqua! Solo acqua. Scusate un attimo, abbiamo un sorso d'acqua. 아, 술 먹어서 bagno, Va bene così? Ok, allora eravamo rimasti a questa bella barzelletta. Bene amici miei, io vorrei un attimino parlare, adesso vi racconterò un'altra barzelletta. Questa barzelletta parla diciamo della discoteca. Parlo con i giovani che andate sempre in discoteca il sabato e via dicendo, state attenti, non correte. Non vorrei chiedere date perché i vostri mamme giustamente stanno con pensieri, perché giustamente non si fanno insieme di non essere voglio. Una volta a me ero dato mezz'ora non ci chiede che sono dormire perché se non c'erano un guappa. Oggi comandano i figli, che una volta una mamma ci diceva al figlio non mangiare perché sarà qualche dopaggio. Ora facciamo la rovescia, ci facciamo di fronte a un ma che a cosa sarà qualche dopaggio, le cose sono cambiate. Beh, in discoteca cose che giustamente succedono a me, succedono a tante altre persone. Beh, mi hanno invitato ad andare alla discoteca. Io giustamente che ne sapevo questa discoteca, non ce l'ero mai andato. Basta, strada facendo, giustamente prima di entrare in discoteca io mi sono fatto un'idea e dire, ma in questa discoteca si mangia, io che ne so. Così e poi no, accanto a questa discoteca c'era una bottega di genere alimentare, quando si dice genere alimentare, si dice chi sta con la genere alimentare, insomma i supermercati, allora c'è un bel panino con la muttadella,
e musica in casacchetta. Signora, lei senza marito, poi in casacchetta già sta facendo una idea, stiamo tranquilli, Basta, entro in questa discoteca, l'inferno, luce rosse, gialle, vedi che io appena trasiamo sto rubaio intero, mi rubiamo di musta. C'era una figliola che mi ha detto, stia attento lei dove metti i piedi, io ci sento una naviglia sul lago, poi mi davo sti puzzini, che ti stavo come si baracca, no? Basta, un banconista quando mi ha visto, senta, dice, cosa si è fatto? Dice, no, grazie a Dio non mi sono fatto niente. Se però gentilmente se lei mi darebbe un bel bicchiere d'acqua fresca, perché ci si stava morendo da siti. Dice, guarda, invece dell'acqua fresca, dice, io gli darei, dice, una bella bevanda, dice, che facciamo noi di kit speciale. Dice, ma se io voglio l'acqua fresca, dice, che ci dà sta bevanda? Ma sa, basta che sono convinto. Ma via già bevanda, non sapeva che tu c'era, magari tutta una volta. Appena magari cominciarono di budello, non può dire che non mi conto, cominciamo molto giorno, tutta facendo così, stai morendo, ma stava succedendo troppo giustamente. Di fronte a me c'era una ragazza che ballava striptease da un tanto cubo, no? Cioè basta che io stavo ballando pure così, chi sta capendo che si avvicina a una mia, cioè c'è gioia. A me mi sta succedendo lo stomaco, ma non stai ballando, no, ci mi piace come ballo, la stessa cosa è proprio mia. Allora a un certo punto sta figliola del siga, che te siga? Siga che te siga? Dice me lo dai adesso o più tardi? Si chi mi ama, no, quando ti truciamo da puntatella per sei. Quando ti truciamo da puntatella, no? Io non sapevo che tu mi c'avevi a dire chi sta tornando. Che fai, me lo dai adesso o più tardi? C'è se gioia, se vuoi ora ti fugni ora, se vuoi più tardi, insomma che tu che fai? No, lo voglio adesso, questo te lo stiamo bene. E che sempre stesso cavallo tu rimane tagliamo niente. Cosa fai, me lo dai adesso o più tardi? Se stavamo incazzati. E che tu poi non la potete delle giudese? No questo, l'altro, quello duro. Cioè se senti già che tu ce le devi buttare a casa. La madattare, ma farà mica mi godo le non ci sono arrivati, sai non è nare. Bene. Adesso grazie. Vorrei dedicare una canzone a tutte le belle ragazze naturalmente, qua ce ne sono tante. Ma altro secondo me queste persone stanno mucciando, io non è che mi stai facendo questa la cosa, si spaventano, guarda, questa ragazza con i capelli lunghi, ma la mia, sta già a 100.000, come ti chiami? Giuditta, che bel nome, San Giuditta, oggi ci mettiamo Jennifer, Dylan, no? A mettere il nome Maria, Giuseppe, tutti questi nomi di santi, chi santi oggi non ce n'è più, siamo consumati e rovinati. Beh, dedichiamo questa canzone a tutte le donne belle di Altolia. Vai regia! La regia ancora non è. Ci siamo? Blocca? Ci siamo? Blocca. Succede, un applauso, succede, la diretta è questa, succede. Basta il microfono? Quando mamma te l'ha fatto, non sapevi come facette, papà sta carne bella, tutto chillo camatelle, 100 rose incappucciate, finta martola mescate, latte rose, latte tu faciste